Il vocabolario di base della lingua italiana è costituito da 6.500 parole che coprono la maggior parte delle conversazioni. All'interno di queste 6.500 parole ve ne sono 2.000 che sono di uso frequentissimo. Si tratta del cosiddetto lessico fondamentale, ovvero con queste parole riusciamo a coprire il 90% delle nostre conversazioni. Oggi vedremo insieme le 500 parole più frequenti e più utili in italiano. Che ne dici? Cominciamo subito? Prima di farlo ti invito ad iscriverti al canale e ricorda attiva anche la campanella così riceverai una notifica ogni volta che una nuova video lezione è disponibile. Benvenuto o benvenuta a Italiano con Eli! Io sono Elisabetta e se questa è la tua prima volta su questo canale ti chiedo di dirmi come ti chiami e di dove sei. Come promesso oggi vedremo le parole più frequenti della lingua italiana. Questo sarà il primo video, poi ce ne sarà un altro, pertanto in questa prima parte vedremo un po' più di 250 parole. Lo faremo in ordine alfabetico e per ogni parola ti fornirò anche la traduzione in inglese. Attenzione però perché spesso una parola può essere tradotta in base al contesto in diversi modi, pertanto tu troverai una traduzione, quella più comune, ma in realtà ogni parola potrebbe anche assumere un altro significato. Iniziamo con la lettera A. Abitare Acqua Adesso Aeroplano Aeroporto Aeroport Agosto Agosto Aiutare To help Albergo Hotel Albero Tree Alto High Tall Altro Other Another Alzare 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 Alzarsi To get up Amare Amare To love Amaro Amaro Bitter Ambasciata Embassy Amico Amica Friend Amore Amore Anche To Also Amore As well As well Ancora Still Andare To go Animale Animal Animal Anno Year Antico Ancient Old Aperitivo Aperitif Appartamento Flat Apartment aprile, aprile, aprire, to open, arancia, orange, arrivare, to arrive, arrivederci, goodbye, aspettare, to wait, attenzione, attention, autobus, bus, automobile, auto, car, autunno, fall, avanti, forward, ahead, avere, to have, azzurro, light blue. Procediamo ora con la lettera B. baciare, to kiss, bagno, bathroom, toilet, ballare, to dance, bambino, bambina, child, kid, banca, bank, bar, bar, coffee bar. Basso, low, short. bello, nice, good looking, bene, well, good, benzina, petrol, gasoline, bere, to drink, bianco, white, bicchiere, glass, binario, railway track, biondo, blonde, birra, beer, bistecca, steak, blu, dark blue, bocca, mouth, bottiglia, bottle, bravo, good, clever, able, bruno, brown, brutto, ugly, buonanotte, buonanotte, good night, buonasera, good evening, buongiorno, good morning, buono, good. Continuiamo ora con le parole che iniziano con la lettera C. Sì, caffè, coffee, caldo, warm, hot, cambiare, to change, camera, room, cameriere, cameriera, waiter, waitress, camicia, shirt, camminare, to walk, cane, dog, cantare, to sing, capire, to understand, capo, head, boss, capodanno, new year's day, cappuccino, white coffee, cappuccino, carne, flesh, meat, caro, deer, expensive, casa, house, home, castano, brown, cattivo, bed, celeste, sky blue, light blue, cena, supper, dinner, centro, center, cercare, to look for, to search for, certo, certo, certain, sure, chiamare, chiamarsi, to call, to be called, chiedere, to ask, chiesa, church, chiudere, to close, ciao, hello, hi, cielo, sky, cinematografo, cinema, cinema, movie theater, cioccolata, cioccolato, chocolate, circa, città, city, cognome, surname, colazione, breakfast, colore, color, come, like, as, how, cominciare, incominciare, to begin, compleanno, birthday, comprare, comprare, to buy, to purchase, computer, computer, conoscere, to know, consolato, consulate, contare, to count, contento, pleased, glad, continuare, to continue, conto, calculation, account, contro, against, convivere, to live together, cornetto, croissant, correre, to run, corto, short, cosa, thing, così, this way, so, costare, to cost, credere, to believe, cristiano, cristiana, christiana, christian, cucina, kitchen, cugino, cugina, cousin, cuore, heart, Vediamo ora la lettera D dare, dare, to give, data, date, dentro, inside, dentro, inside, destra, right side, dicembre, December, different, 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 difficile, difficult, hard, dimenticare, dimenticarsi, Dio, god, dire, to say, disegnare, to draw, diventare, to become, divorzio, divorce, doccia, shower, dolce, sweet, dessert, dolore, domandare, to ask, domani, tomorrow, domenica, sunday, donna, woman, dopo, after, dormire, to sleep, dottore, dottoressa, doctor, dove, where, where, dovere, must, passiamo ora alla lettera E Elegante, elementare, elementary, elementary, basic, entrare, to go in, to enter, epifania, epiphany, errore, mistake, error, Esempio, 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 espresso, espresso, essere, to be, estate, summer, euro, euro, euro Se ciò che stai imparando ti è utile ti chiedo di mettere un mi piace in questo modo saprò che questo contenuto è di tuo gradimento Ecco ora le parole che iniziano con la lettera F Facile Facile Famiglia Famiglia Famoso Famous Fare To do To make Farmacia Chemist shop Drugstore Febbraio Febbraio Ferragosto Fifteenth of August Festa Party Festivo Holiday Figlio Figlia Son Daughter Film Film Movie Finalmente At last Eventually Finestra Finestra Finire Finire To finish To end Formaggio Cheese Forse Perhaps Maybe Forte Strong Fotografia Foto Photograph Photo Fratello Brother Freddo Cold Frutta Frutto Fruit Fruit Fumo Smoke Fuoco Fire Fuori Out Outside Lettera G Gamba Leg Gelato Ice Cream Generale General General Genitore Genitrice Parent Gennaio January Gente People Giacca Jacket Giallo Yellow Giardino Giardino Gioco Game Giornale Newspaper Giornale Newspaper Day Giovane Young Giovedì Thursday Giù Giù Giugno Giun Grande Big Gratis Free Grazie Thank you Thanks Grigio Grey Con la lettera H c'è un'unica parola, tra l'altro di origine straniera, la parola hotel. Noi italiani la pronunciamo così, hotel. Andiamo avanti con la vocale I. Idea Idea Ieri Yesterday Imparare To learn Importante Important Indietro Back Behind Indirizzo Address Informazione Information Piece of information Insalata Salad Insegnare To teach Insieme Together Intelligente Intelligent Clever Interessante Interesting Internazionale International Inverno Winter Winter Istituto Institute Institute Eccoci arrivati alla lettera L. La Li There Lasciare To leave Latte Milk Lavare To wash Lavoro Work Job Leggere To read Letto Bed Libero Free Open Libro Book Lingua Language Tongue Long Lontano Far away Luglio July Luna Moon Lunedì Monday Lungo Long Siamo giunti alla lettera M. Ma Ma But Macchina Car Machine Madre Mother Maestro Maestra Teacher Mafia Mafia Maggio May Mai Never Malato Sick Male Betley Not Well Mamma Mother Mum Mangiare To eat Mano Hand Mare Si Marito Husband Marrone Brown Martedì Tuesday Tuesday Marzo March Mattina Mattino Morning Mela Apple Meno Less Mercoledì Wednesday Mese Month Metropolitana Metropolitana Underground Subway Mezzanotte Midnight Mezzo Half Middle Mezzogiorno Midday Minuto Minute Moderno Modern Modo Modo Mode Moglie Wife Molto Very Molto Momento Moment Mondo World Montagna Mountain Muro Muro Museo Museum Musica Music Music Se questo video ti è piaciuto ti chiedo di far conoscere questo canale anche ai tuoi amici. Trasforma il tuo sogno italiano in realtà. Grazie dell'attenzione. Ci vediamo la prossima volta sempre su Italiano con Eli. Sì